Io sono folle. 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 D'amore. Per te. Io gemo di tenerezza. Perché sono folle. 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 Perché ti ho perduto. Ti ho perduto. Stamane il mattino era così caldo che a me dettava quasi confusione. Confusione. Ma io ero malata di tormento, malata di tua perdizione. Tempo divoratore, smussa gli artigli al leone e fai divorare alla terra la sua dolce prole. Strappa i denti aguzzi dalle fauci della fiera tigre e brucia nel suo sangue la longeva fenice. Rendi liete e tristi le stagioni nel tuo fuggire. E fa ciò che vuoi, tempo dal passo veloce, all'esteso mondo e a tutte le sue evanescenti bellezze. Ma io ti proibisco il più efferato crimine. Oh, non solcare con i tuoi rintocchi la dolce fronte del mio amore. Non segnarvi linee con la tua penna antica, né tu scorrere, lasciala intatta, quale modello di bellezza per gli uomini che verranno. Ah, ma faccio che vuoi, vecchio tempo. Nonostante il tuo torto, il mio amore nei miei versi vivrà eternamente giovane. Ti amo. Ti amo. Sia mai che ponga impedimenti l'unione di anime fedeli. L'amore non è amore se muta quando scopre un mutamento, se tende a svanire quando l'altro si allontana, o no? Amore è un faro sempre fisso che sovrasta la tempesta e non vacilla mai. È la stella guida di ogni sperduta barca, il cui valore è sconosciuto, benché nota la distanza. Amore non è soggetto al tempo, forse rose labbra e goti dovranno cadere sotto la sua curva lama. Amore non muta in poche ore o settimane, ma impavido resiste al giorno estremo del giudizio. E se questo è errore, e mi sarà provato, io non ho mai scritto e nessuno ha mai amato. Coloro che hanno le stelle favorevoli si vantino pure di pubblici onori e di magnifici titoli, mentre io, la cui fortuna nega un simile trionfo, gioisco non visto di ciò che più onoro. Ti amo. I favoriti dei bei principi schiudono i loro bei petali come la calendula sotto l'occhio del sole. E in loro stesso il loro orgoglio giace sepolto, poiché a un cipiglio essi nella loro gloria muoiono. Ti amo. Il provato guerriero, famoso per le sue gesta, sconfitto che sia, una volta, pur dopo mille vittorie, è radiato per sempre dal libro dell'onore e dimenticato è tutto ciò per cui si era impegnato. Allora, felice io, che amo e sono riamato da chi non posso lasciare né essere lasciato. Ti amo. Ti amo. Ti amo. Il tuo petto è impreziosito a tutti i cuori che mancandomi ho creduto morti. E lì regna amore. E dell'amore ogni parte. E tutti quegli amici che pensavo sepolti. Quante sante dolenti lacrime. Il caro dovuto amore rubato agli occhi miei. Tu sei la tomba. O vive l'amore sepolto. Ora vedrò fai dei miei perduti affetti. Che a te diedero tutte le parti che di me avevo.
così quanto erano di molti. Ora è solo tu. E tratti loro che io amai. Li vedo in te. E tu. Tutti loro. Hai tutta me. Ti amo. Come un'attrice inesperta sulla scena che per timore dimentica la sua parte, o come una furia colma di rabbia la cui forza prorompente indebolisce il cuore. Così io, diffidando di me, dimentico di recitare la perfetta cerimonia del rituale dell'amore. E per la forza stessa del mio amore sembra che io ceda, sopraffatta dal peso della potenza che gli è propria. Oh, i miei libri diventino allora l'eloquenza e i muti messaggeri del mio cuore parlante, implorano amore e cercano una ricompensa maggiore che per quella lingua che tanto espresse. Impara a leggere quanto il discreto amore ha scritto. Intender con gli occhi è proprio del suo raffinato ingegno. Oh, non dire mai che fui falso nel cuore. Non dire mai che fui falso nel cuore. Sebbene l'assenza parve attenuare la mia fiamma, più facilmente potrei separarmi da me stesso che non dalla mia anima che giace nel tuo petto. È quello il mio rifugio d'amore. È quello il mio rifugio d'amore. Non credere mai che la mia natura vi regnassero pure tutte le fragilità che insidiano ogni temperamento. Ogni temperamento potrebbe macchiarsi in modo tanto assurdo da perdere per nulla tutta la somma dei tuoi pregi. O che io reputo nulla questo grande universo, tranne te. In esso tu sei il mio tutto. In esso tu sei il mio tutto. Devo paragonarti a un giorno d'estate? Oh, tu sei più amabile e moderato. Venti impetuosi scuotono gli incantevoli boccioli di maggio. E il corso dell'estate, ha durato troppo breve. Ma la tua eterna estate non dovrà appassire, né perdere la bellezza che ti appartiene, poiché crescerai col passare del tempo in versi eterni, finché ci saranno un respiro e occhi per vedere, questi versi vivranno e ti manterranno in vita. Ti amo. Ti amo. Non sono come quella musa ispirata a comporre versi da una bellezza dipinta, che il cielo stesso usa come ornamento e ogni bellezza della sua bella ripete, paragonandola in altro confronto con il sud della luna, con le ricche gemme della terra e del mare, con i primi fiori di aprile e tutte le cose rare che il cielo racchiude sotto questa immensa volta. Oh, che io, sincero in amore, scriva sinceramente, e allora credetemi, il mio amore è così bello, come un figlio per la madre, anche se non così splendente, come una candela d'oro incastonata nel firmamento. Lasciate esagerare quella a cui piace il sentito dire: io non loderò ciò che non intendo vendere. Volto di donna, volto di donna, volto di donna, volto di donna, che natura stessa dipinse. Tu hai, signore e signora della mia passione, un cuore gentile di donna, ma non abituato all'incostante mutamento proprio delle donne infide. Un occhio più brillante del loro, meno perfida nel volgersi che in dare l'oggetto su cui si posa. Nella forma sei un uomo che domina tutte le forme e ruba gli occhi agli uomini e sorprende il cuore delle donne. E per essere donna tu fossi da prima creato, finché la natura nel forgiarti non si innamorò perdutamente e con un'aggiunta me di te privò, aggiungendo qualcosa che a mio fine non serve. Ma poiché ti scelse per il piacere delle donne, l'amor tuo resti a me e il suo uso sia loro tesoro. Ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo. Quando alle assise del dolce silente pensiero richiamo la memoria di cose passate, io sospiro la mancanza di molte cose desiderate e con vecchie pene piango di nuovo lo spreco del mio caro tempo. Allora l'occhio, non uso al pianto, mi si offusca per preziosi amici nascosti nella notte eterna della morte. E di nuovo piango pene d'amor perdute,
e soffro per il sacrificio di molte illusioni svanite. Allora mi dolgo per doglie passate e penosamente, di dolore in dolore, faccio il triste conto delle sofferenze già sofferte, che di nuovo pago, come se non già pagate prima. Ma se in quel momento penso a te, caro amico, tutte le perdite sono recuperate e gli affanni finiscono. Quindi ti ringrazio molto. Ti amo. Il mio occhio si è fatto pittore e ha fissato i tratti della tua bellezza nel quadro del mio cuore. Il mio corpo è la cornice in cui essere racchiusa e, in prospettiva, è la migliore arte del pittore, poiché attraverso il pittore tu devi vedere la sua abilità per scoprire dove giace la sua vera immagine dipinta, che è sempre appesa nella fucina del mio petto, le cui finestre sono i tuoi occhi. Ora vedi quali buoni servizi hanno reso gli occhi agli occhi. I miei hanno disegnato la tua figura e i tuoi per me sono finestre sul mio petto, dove il sole si diletta a sbirciare per ammirarti. Ma gli occhi sono privi della capacità di dare grazie alla loro arte. Essi ritraggono solo ciò che vedono. Sono ignari del cuore. Quando in disgrazia con la fortuna e gli uomini piango in un triste stato e guardo me stesso e maledico la mia sorte e disturbo il sordo cielo con i miei futili lamenti, desiderando essere simile a chi è più ricco di speranze, uguale a lui nell'aspetto, come lui c'è tanto di amici. Mi accade di pensare a te e allora, come all'odola che si leva in volo allo spuntare del giorno, canto inni alle porte del paradiso, poiché il ricordo del tuo dolce amore porta un tale benessere che allora io disdegno di cambiare il mio stato con i re. Andiamo. Abbandonarsi, ardire, essere furioso, tenero, aspro, liberale, schivo, non trovar fuor dal bene agio riposo, mostrarsi altero, mite, egro e giulivo, soddisfatto, adontato e sospettoso, voltar le spalle al chiaro disinganno, bere veleno per liquore grato, scordarsi del profitto, amare il danno, creder che un cielo e un inferno è entrato, dar l'anima e la vita al disinganno, questo è amore. Lo sa chi l'ha provato? E io ti amo.